1975, Profondo Rosso, il nuovo film di Dario Argento spopola nelle sale. Lo accompagna anche nel successo il tema firmato dai Goblin, diventato, come del resto del film, un classico. L'arrangiamento che stiamo ascoltando è proposto dagli Est Electric Strings Trio, gruppo formato da Nicola Nieddu al violino, Antonio Cortesi al violoncello e Luca Di Chiara al contrabbasso. Nel loro curriculum rielaborazione di grandi autori come Mozart, Rossini, Morricone. Profondo Rosso rimane uno dei film più noti di Dario Argento, ricco di quegli elementi stilistici che poi avrebbero reso il regista romano un autore di culto presso il pubblico di tutto il mondo. Determinante per il successo del film, la sua colonna sonora è in particolare questo brano celebre e inquietante che segue e accompagna la trama diventando davvero un personaggio, non meno importante di David Hemmings, Daria Nicolodi, Gabriele Lavia, Clago Mauri, Masha Meri, Clara Calamaglia. Un film e una colonna sonora che davvero non temono il passare del tempo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.